Se non ballate, non sentirete nulla. Questa è una truppa di Scalmanati che suona con me, a cui farete un applauso, e ci sono il mio più grande fratellino piccolo, Mr. Jeffrey Mancini. Dietro potete vedere the man, the man, Mr. King Cristo. Cimbo Brancioni, on the baseline. Lugherizzo, on the drums. E lo spirito che pulsa, che batte, che percuote, Mr. Giardinuta, Giardinata, on the production. Bruno Rioli. Questo, che vi facciamo adesso in assoluto, è il primo brano in cui compare una parola che si chiama reggae. Il primo brano in assoluto, che nel titolo ha la parola reggae, si chiama du du reggae, è scritto ancora male. Prima che suono, percola, è il primo brano in assoluto, è un barbaccio, è un reg tragedy.